Mossa del gallettino ruspante! Oh, ma che cazzo fai ribombata? Io vo' la persiola... Cisi... Di ultimi astemi! Andiamo, guaioli! Forza! Io dieci, vo' ai CGG! C'è la festa dell'Attitude Party! C'è la sceala buona! Andiamo, ci si diverti! Allora sia... Ecivo anch'io, mi travesto da Leonardo di Garciana! Mi c'hai più che un cazzo con questi buttoni! Io vo' alla festa del carnevale al lago, che viene anche te! Ti mi dà due corpi anche! Attitude Party! Tenuta alla perciola! Ex CDD! Catena di Quarrata! 10 febbraio 2018!